Le mie parole sono sassi, precisi, aguzzi, pronti da scagliare. Su facce vulnerabili e indifese sono nuvole sospese, gonfie di sottointesi che accendono negli occhi infinite attese. Sono gocce preziose, indimenticate, a lungo spasimate, poi centellinate. Sono frecce infuocate che il vento, la fortuna sanno indirizzare. Sono lampi dentro a un pozzo, cupo abbandonato, un viso sordo e muto che l'amore illuminato. Sono foglie cadute, promesse dovute, che il tempo ti perdoni per averle pronunciate. Sono note stonate, su un foglio capitate, per sbaglio tracciate, poi dimenticate. Le parole che ho detto oppure ho creduto di dire, lo ammetto. Strette tra i denti, passate i correnti inaspettate, sentite o sognate. Le mie parole son capriole, palle di neve al sole, razzi incandescenti prima di scoppiare. Sono giocattoli a zanzare, sabbia da ammucchiare, piccoli divieti a cui disobbedire. Sono andate a dormire, sorprese da un dolore profondo che non mi riesce di spiegare. Fanno come gli pare, si perdono al buio per poi ritornare. Sono notti interminate, scoppi di risate, facce sovraesposte per il troppo sole. Sono queste le parole, dolci o rancorose, piene di rispetto oppure indecorose. Sono mio padre e mia madre, un bacio a testa prima del sonno, un altro prima di partire. Le parole che ho detto e chissà quante ancora devono venire. Strette tra i denti, risparmiate.